A posto Vabbè, ruolo Guardia Non è ancora ben definito, credo me Chi tira meglio? Lui Chi perde più palloni? Io Chi è più intelligente? Lui Io D Time out Un pregio e un difetto di Divo È piccolo Chi sei due? È intelligente e veloce Ho il boost in velocità Come disi Era un pregio e un difetto, non due pregi Ho anche dei difetti Però non sono più brincari Che è meglio? Un pregio e un difetto di Nico Non ce ne stanno Ci sono altri piccoli ma adesso non mi vengono Lo dirò un difetto Mangio come un maiale Che cosa fai? Lascio quel grassa La parte migliore Faccio io Non essere timido Fidati Dopo sono creta nelle tue mani Però non il grasso questo è un pregio Scrivelo Tomy o Roby? Roby Roby Tomy o Thomas? Thomas Thomas Tomy o Diego? Diego Diego E Tommy E Tommy? Chi? Trattire Una dedica ai vostri tifosi Una dedica a tutti i padri che ci seguono e fanno i chilometri per vederci giocare Per perdere Un tasso Un tasso Un tasso Ti picchio Ti goffio di volte Salutatevi in modo intelligente E faccio» Un tasso La parte migliore «Donde si è mia bindo» «Donde si è mia bimbi» »